ode la verità, vi prego, sull'amore. Dicono alcuni che amore è un bambino, alcuni che è un uccello, alcuni che manda avanti il mondo e alcuni che è un'assurdità l'amore. E quando ho domandato al mio vicino di casa, che aveva tutto l'aria di sapere, sua moglie si è inseccata e ha detto che no, non era il caso. No. Assomiglia a una coppia di pigiami o al salame dove non c'è da bere. Per l'odore può ricordare quello dei cammelli o avrà un profumo delicato, consolante, e l'amore è pungente a toccarlo come un pruno o lieve, come un morbido piumino, e tagliente come il liscio lungo gli orli. La verità, vi prego, sull'amore. I manuali di storia ce ne parlano in qualche notticina misteriosa, ma è un argomento assai comune nelle navi da crociera. Ho trovato che vi si accenna nelle cronache dei suicidi e ho visto persino scribacchiato sul retro degli orari ferroviari. Mai il ladrato di un alsaziano a dieta o il boom boom di una banda militare. Si può farne dell'amore una buona imitazione con una chitarra o uno Steinway da concerto? Quando canta alle feste è un finimondo, apprezzerà soltanto roba classica, metterà, se si vuole, un po' di pace. La verità, dai, vi prego, sull'amore. Sono andato a guardarlo in un capanno, lì non c'era mai stato. Poi ho esplorato il Tamigi, neppure nell'aria di Brighton. Non so cosa mi cantasse il merlo o cosa dicesse il tulipano, ma non era nascosto, neppure nel pollaio, neppure in un oggetto, l'amore. Sa fare delle smorfie straordinarie? Sull'altalena soffre di vertigini? Passerà tutto il suo tempo alle corse o strimpellando corde sbrindellate? Avrà idee personali sul denaro? Ne racconta di allegre, anche se spinte? La verità, vi prego, sull'amore. Quando viene l'amore? Arriverà senza avvisare, magari proprio mentre mi sto frugando il naso? Busserà la mattina alla mia porta, tocco là sul bus, mi pesterà il piede? Accadrà come quando cambia il tempo? Sarà cortese, ospiccio il suo saluto? Darà una svolta a tutta la mia vita, la verità, mi prego.